il nostro tour all'insegna di NN, che in questo caso è Norbert Niederkofler. Non c'è bisogno di specificarlo qui a Riscone, Brunico, Plan de Crones, lui è nato qua, ecco, quindi, lo conoscono tutti ed è famoso in tutto il mondo, e quindi eccoci qui dove Niederkofler, anche lui chiaramente va al ristorante. Ecco. Allora, intanto siamo con il pizzaiolo, perché a Niederkofler, come altri chef in Italia e nel mondo, è stato chiesto dalla guida di identità golose, che poi è la guida, io la chiamo, della cucina d'autore e delle pizze d'autore. Ecco che Niederkofler ha confidato appunto di essere qui la domenica sera, proprio il giorno in cui i ristoranti gastronomici, compreso Atelier Mosmer, chiusi, e quindi chiaramente vengono poi con la famiglia piuttosto che con la brigata. Sì, la domenica è la classica giornata. Domenica sera. In zona è molto dedicata alla pizza, praticamente è una cena di famiglia. No, è un classico, anche perché cosa dicono nei ristoranti con la stella Michelin? Che la domenica sera fa molto pizzeria rimanere aperti, e quindi è meglio chiudere e andare in effetti in pizzeria. Quindi bene, ora intanto siamo con Ardian Dedei. Bene, Dedei, ecco che già si può capire che è di origine albanese. Sì, è vero. Ecco, quindi sei arrivato qui proprio direttamente in Alto Adige dal Durazzo? No, ho avuto... diciamo che allora... sono rimasto per... Posso continuare? Sì, vai. Sono arrivato in primis in Abruzzo, a Chieti, dove lì ho... Hai attraversato, quindi sì. Sì, e diciamo che sono rimasto Il mare Adriatico? In questo senso? Il traghetto. Sì, no, perché è vero che molti purtroppo io ho anche conosciuto delle persone che erano poi i miei inquilini e che mi hanno raccontato tutto il viaggio dall'Afghanistan, eccetera. In questo caso è un po' più semplice. No, in questo caso normalmente. No, però sono anche i voli, cosa hai fatto aereo, No, io sono arrivato nel 2003, se mi ricordo bene, perché come ho detto sono stati tanti anni, e poi sono rimasto a Chieti con la mia famiglia. Ho lavorato lì. Chieti c'è una pizzeria che sta raggiungendo i 3 spicchi, che si trova nella parte Scalo. Mi fa piacere. Non so se torni da quelle parti. Volentieri, ogni e tanto quando che è scendo... molto interessante. No, volentieri, quando scendo giù passo a vedere il paesino dove ho trascorso 3-4 anni e mi fa piacere tornare. Torno, insomma, mi fa Bene, piacere. quindi anche poi sei arrivato qua. Poi mi sono trasferito a Brunico, mio papà ci teneva a salire su, a lui piaceva, lui prima di me, prima ancora che io venivo in Italia, lui ha vissuto qua per un paio d'anni, gli è piaciuto. Cioè, veni a sciare? A lavorare. A lavorare. A lavorare. Diciamo che quella è una passione un po' meno. Uno o l'altro? Sì, no, lavorava qui e a lui piaceva ritornarci e siamo ritornati e io appena subito ho iniziato a lavorare qui alla Venezia. Ecco, quindi lavare i piatti, fare un po' tutte queste cose, ma in realtà lui ha uno chef mentore, a parte adesso Niederkofler che abbiamo detto, c'ha proprio un pizzaiolo albanese, perché l'Albania, so, e saluto Bilali in questo momento, che è di origine albanese, ha portato appunto la sua arte a Rimini, passando da San Patrignano, adesso dovrebbe essere o in Scandinavia o in Portogallo, è in giro. Ecco, e quindi bene, quindi diciamo che comunque porti l'arte bianca albanese attraverso questo, come si chiamava lo chef? Indrit Dedei. Quindi, Porta il mio cognome e quindi siamo anche parenti. E qua è come Baumgartner, si chiamano tutti Baumgartner, ma pochi sono della stessa famiglia, sono parenti. Ecco. Però è un cognome molto diffuso, e quindi bene. Allora com'è questa pizza? È una pizza in realtà molto semplice, è un impasto diretto, a lunga lievitazione, maturazione, che sono circa 72 ore. 72 ore? No, dillo pure. Scusate pure qui, italiano è un po'... È internazionale così.
Perché gli internazionali mettono tutto il plurale, perché noi è difficile che mangiamo solo un cappelletto, mangiamo sempre più di uno, forse anche 10, ecco, quindi, però invece sono talmente buoni che poi anche se ne servono uno è sempre il plurale, capito? Noi abbiamo la I e come stai dicendo tu, ecco. E niente, lavoro con un impasto, come dicevo prima, diretto a lunga maturazione, che sono circa 72 ore e eccezionalmente anche a volte anche di più. E mi trovo bene, diciamo, con la mia esperienza. Ho trovato una linea guida di lavoro che seguo tuttora, che ho cercato di migliorare il più possibile, sempre con la mia esperienza, cercando di capire un po' i gusti e i complimenti che arrivavano, e tutto qua. Pian piano poi ho trovato la mia linea di lavoro che, come dicevo, seguo, mi piace molto, per me è semplice lavorare in questo modo e la gente è contenta. Bene, io notavo che la pizza è, non so se è proprio un ruota di carro 40 cm, No, ma no. sicuramente 35-36. No, No, quanto è? 33, 32. Ho visto male allora. Un po' Ok, sì. ok. Comunque è comunque bassa, ecco, quindi Ma io- non è altissima. Adesso, senza giudicare nel positivo o negativo, cerco di fare una via di mezzo, non quella bassa neanche quella alta. Ecco. Quindi Il compromesso è sempre quello, Sì, diciamo quello che diciamo ripaga. Qui è vero che siamo proprio nella zona pizza, in realtà dimmi come si chiama il posto perché Artemis, ristorante Andemis, è proprio di fianco agli impianti di risalita Plan de Coronas. di Plan de Corones, e quindi diciamo qui bisogna venirci però apposta, nel senso che lì ci sono delle offerte, sicuramente fanno anche la pizza, però bisogna fare qualche passo a piedi e venire qui in questo ambiente che poi si può notare, a parte veramente il packaging per Magari l'asporto, se mi ecco, sposto, c'è tutta una stube bellissima, poi c'è una parte sopra veramente gastronomica, però non nello stile di Niederkofler, è più sullo stile della carne, no? Di grande qualità, steakhouse, ecco, quindi c'è anche il pesce, comunque vedevo in È carta, un quindi locale diciamo, suddiviso su ecco. due piani, dove al primo piano, diciamo piano terra, più chiaramente facciamo la pizza, delle insalate, degli hamburger, della roba Bistrò. messicana. Sì, Ecco, bistrò aperto sempre praticamente, molto semplice, pranzo e accogliente. cena. Invece il primo piano di sopra è dedicato di più alla carne, alla brace, proprio per questo deriva il nome Steakhouse, e anche lì è un ambiente, diciamo, un po' più sull'elegante, Sì. però molto, molto comodo e ci si sente a suo agio. Bene, poi prenotare è praticamente puoi chiamare e ti mandano subito un WhatsApp, è una cosa unica che si potrebbe secondo me anche copiare, perché c'è un servizio attentissimo H24, ecco, quindi c'è magari non c'è bisogno neanche di parlarsi al telefono, è tutto proprio come in viva voce. E quindi bene, quindi la tua pizza consigliata, visto che si parla, te lo stavo spiegando anch'io un po', di pizza gourmet, no? Esiste, no, una grande rivoluzione della pizza che tenta di raggiungere la ristorazione. Diciamo che non cerco di avere una via di mezzo sempre, come notate anche dal mio modo di parlare, non vengo, come dicevo, nella pizza e nella pasta ne alza, anche lì di stare comunque anche su pizza gourmet, però rimanendo anche su delle pizze semplici che anche quello hanno un suo perché. Sì, quindi abbiamo la marinara che parte a 8.9, infatti non riuscivo a capire se il prezzo non si vede, 8,9, no? 8.9, e poi chiaramente anche oltre i 10, ecco, quindi si sta un po' di qua, un po' di là, no? Il 10 è un po' il compromesso anche in questo caso, quindi la tua pizza come farcitura, adesso parte l'impasto di cui ci hai parlato, l'impasto unico. È un impasto diretto, dicevo prima, a 72 ore di lievitazione, di maturazione e circa 65% di idratazione. Sì, no, usi più farine. È una miscela di farine che Ecco, faccio. sì, ecco, c'è sempre questa. Da molti anni che non ho più cambiato. Quindi c'è questa formula della farina, quindi l'impasto è quello, e poi chiaramente chi più ne ha più ne metta. La pizza più strana quale può essere? Come farcitura? Me ne sono arrivati di ordini. Tu ti adatti
poi le inserisci in carta. Ma non volentieri. No, non volentieri che abbiamo degli ordini. Qual è la veramente- pizza giusta? Pizza giusta, chiaramente credo io rimango sempre sulle pizze più semplici, a dire la verità. Quindi la marinara. La marinara e poi la margherita per Ne me. fai solo un tipo di marinara o ci sono più versioni? E noi ci adeguiamo a dire la verità molto anche alla clientela, nel senso che molto facilmente noi riusciamo attraverso l'ordine, con più o meno cose, riusciamo a modificare anche in base al gusto del cliente. Quindi se il cliente magari desidera qualcosa in più o in meno o aggiungere più cose, noi siamo molto bravi a fare anche quello. Bene, Molto bene, bravi a bene. fare Quindi quello. diciamo che c'è sia l'ordine via WhatsApp, c'è l'ordine anche a tu per tu, come in questo momento con il nostro, ti posso chiamare chef pizza, no? Va bene, Eh? va bene. No, ma tu fai anche i top, fai anche le farciture. No, io lavoro da pizzeria, Tu fai solo, Io- metti la pizza nel forno, e poi c'è qualcuno che fa la farcitura. Allora, diciamo che Per noi così per- siamo in due che lavoriamo. Siamo in due, sono io e c'è il mio ragazzo, c'è il ragazzo che ci aiuta, si chiama Hassan, è del Bangladesh. Ah. Sì, sì, lui è del Bangladesh, è molto bravo, troviamo bene insieme. Allora, io apro le pizze, stendo, farcisco, lui nel frattempo magari li cuoce, nel frattempo che magari sono uscite fuori, rifacciamo la stessa procedura, che io apro, Certo. lui mi aiuta sia a farcire e sia a cuocere le pizze, facciamo una cosa, diciamo che ne facciamo abbastanza e quindi chiaramente da solo magari diventa un po' difficile. Ecco qua, quindi c'è tutto questo lavoro, tutto questo tipo Franco Pepe, non so se lo conosci, lui proprio ama impastare, deve farlo tutti i giorni, No, continuamente, io- e poi diciamo- chiaramente esce la pizza che poi viene farcita, poi ci sono anche delle pizze che rientrano nel forno, poi vengono tolte, poi in uscita si mette qualche cos'altro, Sì, no? sì, diciamo che sono certe pizze che bisogna finire al di fuori, C'è alla tutto... cottura. No, niente, io dicevo, io faccio effettivamente il pizzaiolo vero e proprio, Esatto, che io esatto. lavoro. Fai anche la farcitura, ecco, quindi Faccio ecco tutto, perché ti guarda, posso a chiamare partire- chef. A partire dell'impasto, del lavoro in sé di fare la pizza e tutto quanto. Bene. È una cosa giornaliera. Vi salutiamo qui dal Plan de Corones dove c'è anche questa opportunità, quella della pizza d'autore.